E ciao a tutti ragazzi e ben ritornati sul mio canale, oggi siamo con una nuova serie su Assassin's Creed Freedom Cry che è il DLC di Assassin's Creed Black Flag che poi più avanti si è trasformato in un gioco gioco che è diventato gratuito nel Playstation Plus di agosto e che io sono qui a provare adesso Iniziamo Vicino Santa Domingo, ok, sempre lì siamo più o meno Il nostro protagonista, non l'ho detto, ma lo scopriremo presto, è il nostro caro, carissimo amico Adewale, il nostro quarto armastro in Black Flag che purtroppo si è separato da noi Io l'ho adorato Adewale Con il comandante templare sull'ammiraglia, capitano, appena lui darà l'ordine prenderà il volo Il pacco è meno importante del suo destinatario Eliminiamo quest'ammiraglio fattorino e scopriamo la vera minaccia dei templari Ovviamente lui è diventato un assassino Com'è forte la nostra nave piuttosto Non tanto perché devo premere L1 ogni volta Non è L1, scusate Che ogni volta devo premere triangolo e mi sta sul cazzo, ma va bene Chi è la stronza che sta usando il mortaio? Scusa, l'ho appena battuta quella stronza con il mortaio Vai, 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 vai Ma che cazzo? Brigantino del cazzo, stai fermo Fuoco E vai giù Ti ho detto vai giù Abborda o fonda la nave, ma certo che l'abbordo, mica sono scemo Ad uguale, vorrei sapere che armi hai tu Il caro Edward Kenway Aveva due spade Molto, molto figo Due spade, era fantastico Tu che cos'hai? Ma le musiche, piuttosto, le musiche bellissime di Assassin's Creed Black Flag non ci sono? Dovrò mettere le mie? No, dai Oh, hai anche l'occhio di Falco Sei diventato un vero assassino E tra parentesi hai la lama, ok Bianchi sono, ma che Soporiferi, corda Dai Cioè non hai neanche pistole Mio caro amico Ovviamente sono andato addosso a quello più grosso Vieni qui capitano Sono qui per te Uh, chi è il mio compagno che l'ha battuto? Ma sei un cazzo di genio Buongiorno Mi scusi lei Vado a terra Eeeh L'ultimo a morire sarei tuo amico Scendi Ah Ragazzi Vi siete veramente dimenticati le musiche Dove sono finite? Mi Mi deprime il fatto che non ci sia nessuna musica Buongiorno Buongiorno Ado è uguale, sei un po' più scarso di Edward, ho sbaglio La telecamera fa un po' più schifo Ma piuttosto sono le lame Non è che Perché per quanto siano forti le lame Buongiorno Ma Tu sei un ammiraglio templare? Ma che cazzo stai facendo? Ma per favore Ma secondo te Ma Chi è che assomiglia? Madonna ma Ti sei fatto Uuuu Devo prendere che cosa? Sicuro che non devo prendere questa cosa qua? No? Sicuro? Perché è molto molto più interessante Dai raga Le musiche Capito che è un DLC Ma per favore Eccole qua Non ci sono i sottotitoli Altre navi francesi ci inseguono Francesi? Sono troppe Nascondiamoci nella tempesta Ma così faremo un naufragio Ci attende un destino peggiore Se lasciamo questa terra nelle mani dei templari Sì capitano Non si sentono un cazzo le voci Spero che il gioco Ne valga la pena Vabbè che io ho preso gratis Ma Normalmente Costerebbe 15 euro Senza Senza sconti Eh raga Ma è crollata all'istante Quella nave Oh merda E quel tornado Cazzo C'è il vento che Mi spinge dall'altro lato Quattro bombe Quattro barili Non male Ma stai scherzando Curva Tutti giù Porca puttana Clasca Clasca Accelera Porca troia Qua non ce la facciamo Preparatemi Andate a fanculo Vai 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 il tornado Ci si sta La tromba d'acqua Non è un tornado Ma stai scherzando Si sta avvicinando Clascate Girate Preparate Per l'impatto Accelerate Anche se contro vento Abbiamo una cazzo di tromba d'aria Che ci arriva nel culo Girate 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 Madonna santa E' più difficile Di quel che pensasse Quella onda Dove arrivare Proprio da sinistra Che sta facendo Quello là sopra Scendi Imbecilla Che muori sicuramente Uh Ce l'ho fatta Forse Noi lanciamo ancora Questa Ho 46 barili Sei Leggermente Potenziato Nei barili Ad e vuole L'unica cosa Che non uso Effettivamente Che c'è? Oh Oh Ad e vuole Ci stiamo inclinando Un pochino Troppo Orca puttana Ho come l'impressione Che stavolta Non finisce bene Ad e vuole Sei vivo E con il pacco Del templare Di fianco Hai fatto La stessa fine Identica Del tuo capitano Di una volta Eccole le canzoni Davvero Ah no Pensavo fossimo finiti E' molto simile A A La città Cry Non deludetemi Perché ho visto già Che non ci sono Sottotitoli I volumi delle voci Fanno cagare E le musiche Non ci sono Questo ti costerà La vita Una mannaia Così Perché chiamarlo Coltello Quello Spada E' una mannaia Quello Permesso Permesso Cos'è quel pugno Porca puttana E' morta all'istante Neanche ho avuto Il tempo Di fare qualcosa Ah ma Avevo un Un dardo Da corda Ciao amico Carino Tanti colpi Ancora Ma carino Come combatti Ad è uguale Con quel Con quel Cos' Cos' Questo non parla Più Ma ne troverai In città Ti sono molto Grazie Adesso fa la spocchiosa No La mia famiglia Vive sulle montagne Oltre i monti Altri mondi E Dio Ti protegga Devo trovare In modo di mettere Sottotitoli Perché Nonostante Sia effettivamente Tutto in italiano Si sente veramente Poco Devo sistemare Sta cosa Aspetta Grazie per aver seguito Il video Se vi è piaciuto Vi ricordo di lasciare Un mi piace E di condividere Inoltre Se non siete ancora iscritti Vi ricordo di iscrivervi Qui sotto E Noi ci vediamo Alla prossima Ciao